Mi piombò addosso per strada l'ossessione, quel sentimento di insoddisfazione che mi tormentava da quando Rosa se n'era andata. Avevo amato le donne con le quali ero vissuto, tutte con passione. Anche loro mi avevano amato, ma sicuramente con maggior sincerità. Mi avevano dato un po' di tempo della loro vita. Il tempo è una cosa essenziale nella vita delle donne. Per loro è reale, per gli uomini relativo. Mi avevano dato molto e io cosa avevo regalato? Tenerezza, piacere, felicità sul momento. Su questo sapevo cavarmela, ma dopo? Era dopo l'amore che in me tutto crollava, che non davo più, che non sapevo più ricevere. Dopo l'amore ripassavo dall'altro lato della frontiera, di nuovo, in quel territorio dove ho le mie regole, le mie leggi, i miei codici, idee fisse da stronzo, dove mi perdo, dove perdevo le donne che ci si avventuravano. Leila, avrei potuto portarla fin lì, in quel deserto. Tristezza, rabbia, grida, lacrime, disprezzo. C'è solo questo in fondo alla strada. E io, assente, fuggitivo, vigliacco, con quella paura di tornare alla frontiera e di andare a vedere com'è dall'altra parte. Forse, come mi aveva detto una sera Rosa, non amo la vita. Quella notte, essere andato a letto con Marilù, aver pagato per scopare, mi aveva almeno insegnato una cosa. In amore ero un fallito. Le donne amate sarebbero potute essere le donne della mia vita, dalla prima all'ultima. Ma non avevo voluto, per questo ero incazzato con Marilù, con me stesso, con le donne e col mondo intero.